Sì, ogni tanto ci penso e ripenso ai bambini che sognavano aquiloni e voli di gabbiani e ripenso alle mani che raccoglievano insieme briciole di pane e inflorescenze di spine e ripenso ai treni e alle valigie di cartone stipati in quei vagoni densi di fumo e di speranze e ripenso alle stanze sempre più vuote e al fuoco che più non produce faville di luce e scintille di affetto e ripenso ai miei morti ed è un rosario di volti che non ci sono più Ah, la morte, la morte che non ha pietà insieme alle città ha svuotato case, paesi, campagne e ora alligna una solitudine greve e il vento fruga fra le piaghe degli alberi secchi e la luna illumina i tetti e le mura cadenti Sì, ogni tanto ci penso ed è un sospiro di giunchi quel che sento nel cuore